Albano e Romina, scatta un bacio durante il loro concerto a Genova. Sabato 7 luglio Albano e Romina sono stati impegnati nel loro concerto a Genova e si sono concessi un bacio. In questi giorni si sta parlando di quel momento magico tra i due cantanti. Albano e Romina rappresentano la storia della musica italiana, sono ritornati in concerto nella città di Genova sabato 7 luglio ed hanno ottenuto un grande successo. Il pubblico si è detto contento di rivedere la storica coppia sul palco, Albano e Romina si sono concessi un bacio finito al centro del gossip, che ha rappresentato un momento magico. Questo bacio inaspettato è il sintomo della ritrovata serenità tra Albano e Romina che ha reso felici i figli, in questo cambiamento può aver inciso anche la nascita del loro nipote, figlio di Christel Carrisi. Il pubblico non può fare a meno di una coppia così importante non solo in Italia ma anche all'estero, in particolare la Russia. Dunque continua il tour per Albano e Romina impegnati giovedì 26 luglio nella città di Rimini. La novità principale si ritrova nel fatto che la coppia è tornata nella Riviera Romagnola dopo 20 anni di assenza. I nuovi impegni lavorativi della famosa coppia. In questo mese di luglio il pubblico può sorridere, in quanto in diverse occasioni avrà modo di vedere in coppia Albano e Romina. In questa stagione anche in televisione hanno cantato insieme in occasione di una delle puntate della trasmissione Amici condotta dalla presentatrice Maria De Filippi. Romeo & Power si è anche concessa un momento di pausa nelle bellezze dell'isola di Capri, ma sabato 26 luglio tornerà sul palco insieme ad Albano. Inoltre Albano Carrisi sembra aver abbandonato la sua intenzione di lasciare l'ambiente della musica per ritirarsi a vita privata. Infatti sarà impegnato in un nuovo progetto musicale che lo vede collaborare insieme al rapper Fabio Rovazzi. Il brano si intitola Faccio quello che voglio. Il nuovo album di Fabio Rovazzi vede coinvolti cantanti di spicco tra cui si annoverano Emma Marrone e Neck. Il rapper nello scorso anno ha ottenuto un grande successo con Gianni Morandi nel brano Volare.